Da Geyser, guardiamo il choke di Geyser, lo pulliamo e lo prendiamo E anche il nostro Alex coi 50 beats, grazie mille E anche il nostro Noctifero coi 100 beats Il live trivola 47% grazie anche alla nostra sub di nuovo E 660 beats della nostra Samantha, io sto per finire la voce ma va bene così Attenzione, la nostra Samantha decide di farsi carico di questa urgenza E con 300 beats portare live tri a livello 5, grazie mille Sam Sì Tutto bene Ehm, devo fare un po' basta Io ho messo cliccato la ulti quando serviva e ho fatto team wipe Perché ho messo cliccato la ulti, ho ultato lo spawn Il nostro Alex, zitto zitto, non si fa mancare niente E parte quei 600 beats, mentre il nostro Kree decide anche lui di partire all'arribbaccio con le 5 sabbrerate A Grechi 3 Daxevo, Venome e Jesus E Link, mio cari Like the ceiling can hold us Ora focus, eh ma non è proprio il mio, se hai continuato a girare bizzi io come faccio a stare focussato Spieghiamoci, spieghiamoci Vedete l'attinenza da McDonald's cosa mi provoca ragazzi Hai fatto una brutta bestia Il bastardo balordo che mi ha rubato il McDonald's Fai il giro, fai il giro, fai il giro, fai il giro Ti ulto, ti ulto, ti ulto Ripigli al TP, ripigli al TP, ripigli al TP No, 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 sai posso, sai posso, vieni, vieni What the fuck ragazzi, così che sono di rinunzare Ma porca troia, va, Mas dopo devi guardare il mio VOD Posso iniziare a divertirmi un poch'io? Mascus vengo con te, tu guarda dietro, Nisius Io guardo dietro, guardo dietro Mi piazza una trappola sulla porta 30 flash, 50 flash Noccato uno Guarda mano, devo venire Morti tutti, morti tutti, morti tutti È già levato, è già levato Devo venire, facciamo un panino Le voglio, ho la ulti Raga, ditemi voi, eh No, se trovo In realtà puoi, puoi star vicino qua, sì, dai, ci puoi star Sì, sì, ma io mi ripeto qui, tranquillo, tranquillo Devo starti vicino qui, così Io non vedo Mi sento qua nel gioco che fai, o no? Mi stai tenendo la porta, vero? Sì, ditemi quando la mollate, eh Oh, il cavolo, io voglio quelle batte Ma non le ho mai sta porta Ah, vabbè, male per andare, è impossibile Io sparo come un trichecco, eh Ovvio Volare a l'estero, volare a l'estero, volare a l'estero, volare a l'estero Crivelatevi, crivelatevi Moctane quasi crack Crackato octane Il bloody, il bloody, il bloody Il bloody con dietro Libri distrutto Cos'era sta ulti di merda? Distrutti, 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 crackai tutti, crackai tutti Avanzo, avanzo, avanzo Sono fuori, sono fuori, mox, tranquillo, mox, calmo, calmo mox Prendo Piano, piano, piano Sto da desto, sto da desto Sono ultato, mox, non posso aiutarti Prendo Nice, arrivo dal mox Ultimo, ultimo Il flash Io sono in safe, sono in safe, sono in safe Zeta, zeta, no? What? Che erano? Streamy, stroke, check Uh Quello lì? Ti guardo, ti guardo, ti guardo, appena finisce la bolla ti aiuto, ok? Mox, occhio Ma no, no, questo qui fa full merda, mox, vieni qua con me, vieni qua con me Non posso, non posso, non posso Vieni qua con me, non deve morire, non deve morire Bella, bella, vieni qua Vieni qua, vieni qua Vieni qua, vieni qua No, mi sono bloccato Uh, carai, vieni No, petta, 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 petta Resta a te se vuoi Qua va bene, qua va bene, qua va bene Bolli in sette, ottimo Ti do il mio swap, ti do il mio swap per te, ramox Tieni Tieni Tra quanto bolla? Bella bolla, bolla, bolla Mi serve un TP, non ce l'hai, vero? Non ce l'ho No, siamo dietro questa rocetta Vado ora Qui siamo qua davanti noi, comunque All'head Dai, inizio a prepararmi Ah, tu la smetti Possiamo far saltare quella porta? Non so, non so, non so, non so Per quanto è la prossima bolla che andiamo a dotare quei cadaveri? Di sotto No, ma è 20 secondi No, 20 secondi non ha niente Qua siamo in safe Ah, ma quando noi siamo in safe, ola Ovvio, ovvio Quella porta dovrebbe saltare però Allora, questi qui davanti davanti da te la porta C'hanno il Draven, l'unico problema è questo, ok? Sì, ma non c'è se andare a noi adesso Bola, ready? Bella, bella, bella Io guardo a destra, ok? Ziccato dentro, sticcato dentro, sticcato dentro No, guardo, lascia, lascia Ok, guardo tutto a destra, riguardo tutto a destra Ho free kill a destra, ok? Qua a destra da me abbiamo Se ultimo, ci possiamo slamierare poi, ok? No, non vado Ok, io ho preso il Draenitor, ragazzi Il Crypto sul tetto Sono tutti sul tetto Occhio a destra, ci sarà un altro team, ok? Io lo sto qui dietro a destra RATTO, RATTO, RATTO Mi ha crackato Lo batto Può essere Stanno aspettando solo ulti Io beccherei Danisa Rai un SPAP Occhio a te, occhio a te Arriva l'ulti Bollato Mi pushano, mi pushano, mi pushano Vieni inside, vieni inside Maura Vieni via Dati Nice Faccio batto Faccio batto Occhio, qui da me non è male Qui da me non è male, ok? Qui da me non è male Però è altru un edel cazzo Ok Ha finito tutte le nide, eh, quelle a sinistra Piano piano, bolline sotto Bolline sotto Di campione a bolle, ok? A mio parere se killiamo quelle a sinistra Abbiamo automaticamente vinto il game Ovviamente sì Un ratto Eh, sì Mi serve un battery Ultra dentro quella cazza Occhio a sinistra, prendono anche il top left Tipi, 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 tipi Prendo, eh Prendi le batte back se puoi mox O te, masche Me le attiro e vado a prenderle No, no, sei buono Sono quattro battery, devo prenderle Mi siano, mi siano, mi siano Ma tanto è tranquillo, dovrebbe essere su full good Easy, easy, fatto Fatemi controllare il dietro Dammi le batte, dammi le batte se puoi Sto guardando anche io dietro con te mox Ok, fatto, fatto, fatto Butta su le batte, butta te su le batte Sorry, sorry, sorry Tieni Io l'ulti se lo ignoro, eh Mi hanno sinistrato, mi hanno sinistrato Dammi l'elmo, dammi l'elmo Dammi l'elmo Gli ulti in testa poi Ok, mi ulti in testa E devi bollare Non avvicinarti a quella porta, mi raccomando Se no ti silenzio Ci serve la tua bolla Sì, sì, sì Io appena mi finisce Appena mi finisce Il coso Gli ulti sopra, eh A breve mi ulti, ok? Con gli intercuitersi Sì Mi ulti usciamo Ho ultato il top, ho ultato il top È nostro Bello, bello Ho caricato il Revenant Ulti breve, ulti breve, ulti breve Il tetto è nostro, eh Ulti a breve Benissima, benissima che sta ulti Ma qua, fesci Sono sotto i tappi I tappi Andate voi sopra Traccato il crypto Down crypto Io sono stato noccato Siete voi due Vieni con me Vieni con me Arrivo Ma no, no, gioca per te Abbiamo un team sotto Rack e nastro Ma come hanno fatto Gli altri a non accorgersi Della nade Hai messo il joystick Ho visto, eh Ho messo tutto Che gioia Rigo, grazie mille per il prank Caro, è ventola dal quarto Mese della Bullets Family Ben bentornato Hai già rotto Ma l'amica l'ho rotto Ho fatto un disastro Ho picchiato dentro Una tastiera Qua è l'ultima Non riuscivo più Prenderla Mi sono preso Tante di quelle bot Da quelli sul tetto Grazie mille per l'ultima Grazie mille per l'ultima